Un metro di distanza Sono felice che tu sia qui Anch'io Ho portato un po' di alcol Per prevenire il covid Vorrei ringraziare Dio per Sono abituata a saperti su Skype Ti ringrazio Dio Per quest'anno E il pretesto Per Per non incontrarci In cene Come questa Ho fatto del mio meglio Ho detto proprio una cattiveria La stiamo pensando tutti come te Sai è buffo Aspettiamo questo momento da più di un anno ormai E alla fine mi ha fatto solo capire una semplice verità E ciò è che lo odiamo tutti Vogliamo sempre delle cose E quando la abbiamo Non l'apprezziamo Vogliamo sempre che Grazie a tutti Vieni a tutti E all'anno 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 E all'anno